il sabato del villaggio la donzelletta vien dalla campagna in sul calar del sole col suo fascio dell'erba era caimano un mazzolin di rose e viole onde se come suole ornare e la sapresta di mani al dì di festa il petto e il crine siede con le vicine sulla scala a filar la vecchiarella incontro là dove si perde il giorno e novellando vien del suo buon tempo quando ai dì della festa ella si ornava e ancor sana e snella sole a danzar la sera intra di quei che ebbe compagni dell'età più bella già tutta l'aria in bruna torna azzurro il sereno e torna all'ombre giù da colli e da tetti al biancheggiar della recente luna or la squilla da segno della festa che viene e da quel suon diresti che il cor si riconforta i fanciulli gridando sulla piazzuola in frotta e qua e là saltando fanno un lieto rumore e intanto riede alla sua parca mensa fischiando il zappatore e seco pensa al di del suo riposo poi quando intorno è spenta ogni altra face e tutto l'altro tace odi il martel picchiare odi la sega del legnaiuol che veglia nella chiusa bottega alla lucerna e s'affretta essa d'opra di fornir l'opra anzi il chiarir dell'alba questo di sette è il più gradito giorno ben di speme e di gioia di man tristezza e noia recheran l'ore e al travaglio usato ciascuno in suo pensier farà ritorno garzoncello scherzoso con questa età fiorita è come un giorno d'allegrezza pieno giorno chiaro sereno che precorre alla festa di tua vita godi fanciullo mio stato soave stagion dieta ecotesta altro dirti non vo che la tua festa canco tardi a venir non ti sia grave grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti